lekker eines Tuch, serie dünner. Ich faccio ancora. Mache noch 2. Questi occhiali devo mettermi vicino perché quando ho fatto l'operazione della cataratta mentale, gli occhiali puoi metterli gli stessi, però se non sono vicini io non lo vedo. E poi siamo in controluce qua. Siamo Zwischenlicht. No, contro come si dice? Zwischen è fra. Gegenlicht. Gegen è tedesco? No, non è Deutsch. Anche Come dici tu? Anche Anche. Quindi essere contro luce si direbbe anche Gewicht? Anche Gesicht. Anche Gesicht. La signora si può sedere? Sì, ma io guardo qua. Se no la faccio mettere in castigo. Io parlo italiano perché francese non so tanto i termini. Ah, ma qui dicono Grun è il piano? Sì. Ah. Ho visto che a Saint-Vincent c'è un villaggio che si chiama Grun, I miei nonni venivano da questo villaggio. ma c'erano anche i valzer da quelle parti, certo, sì. sì. Io dico di sì perché ci sono anche gli chalet lì. Sì, infatti noi abbiamo un Rascar. Siamo andati una volta lì con una signora era di là che ci portava su. Tra l'altro questa signora, magari è la stessa, potrebbe essere la stessa, Paola si chiama. Ma io non ricordo il nome, io sono andata con i vicini. Il marito Barella di cognome, però credo sia Barel di Valtournenche. Ero Varel di Alice 2 L finali, sì. L'altro è 2 R forse? Sì. Può essere, sì. E una L. Perché io ho sempre pensato che si chiamasse Grun per Lo verde. chiamavano Gran loro, sì. ma Grun, noi diciamo, la sede diciamo da Grun è tu dove hai la casa diciamo, Sì. andavamo su di là, ma la casa vera era questa, Certo. dove avevi le tue cose. Perché magari invece viene proprio da Grun perché è più piatto. Ma Io pensavo venisse da verde. E invece... No, ma No, verde Grun. lo contrario del Grun- della Dan Grun montagnetta. è Il esatto. Bucarest Tolan. È vero, infatti si è detto. Berg, la montagna, ma il Grun, il villaggio d'Esot. Damon d'Esot, sì. Grun è proprio dove... Dove vivi tutto Sì, l'inverno. qua, ecco. Quindi magari andavano a Berg, vai a sapere, sullo Zerbio. A Berg andavamo dopo, perché qui non c'era... Voi dove andavate, Berg? Eravamo di Sangrato. E come si chiama il posto? Blatti, Rom, Ciucche, Stupi, c'era anche un piccolo alpeggio. Stupi, e poi c'è Ronca, c'è Tannu, c'è... Sangrato si chiama Kreuz, sarebbe croce, non... Forse ho tagliato via troppo. E questi nomi che dici quindi sono dei nomi dei prati, non sono nomi degli alpeggi proprio. Prati o case? Case, sì. E quindi andavate in più case diverse? Sì. Ah, non stavate tutta l'estate nello stesso Sono posto? tutte pieno montagnon, nella Vallontica i tre. Noi avevamo 3 pezzetti attaccati, ma poi c'era il torrente in mezzo e bisogna sempre traslocare. Stollenbach, no? Stodal è un Rascar, Lambach è... Stollenbach è di là. Ah, non è quello. No, quello è Walkenbach.
D'accordo. Stolle è nell'altro vallone. Ah, E Bach sarebbe vallone? Bach è torrente. Torrente, ho capito. e allora com'è il torrente del vallone di San Gatto? Come si... Walkumbach. Qui lo chiamano anche Rikurbach perché viene giù a Ricurva. Il suo nome è Walkumbach. Walku è un villaggio in fondo Capito. al vallone lì. Più su che Kreuz? Sì, giù nel... Sì, Più su magari no, ma è dall'altra parte. Kreuz Giù. è qua. sì. E lì c'è Giù più nel torrente. Ok, nel basso. sì. Facciamo ancora uno di questi. Questa bella signorina che ci vede, ma Così faccio io. perché io sono Allora, vediamo. taglio uguale, grazie.